Me dá ele, Scott. Não? Nunca se Scott. Me dá ele, Scott. Não pode me dar ele, Scott, sei. Não. Dá ele, Scott. Não. Me dá ele, Scott. Não dá assim. Mi spingi con due zampe, mi spingi anche via, col culo qua. Cos'è? Dammi lo scotch. Non puoi mangiare lo scotch. Non puoi mangiare lo scotch. Dai lo scotch. No. Dai lo scotch. Non lo molli. Dai lo scotch. Mi dai lo scotch. No, non si mangia lo scotch. No.